si vede così, tu faici questo, tu faici un goto di volte eh tu lo smaici, allora faici cosa in un paru, eh allora vieni a te che tu sei scommerciare, tu sei scommerciare, dove farai? tu vai scommerciare bene, a parche? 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 iuomoiai lì bevo un po' se calegria iuomoiaiii iuomoiai iuomoiai io uomoiai iuomoiai iuomoia iuomoiai iuomoiai uuuuuh iuomoiai uu.. iuomoiai no venga uno